Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Ci siamo qua in compagnia di Spencer. Guardate in questa nuova ambientazione dove stiamo. Stiamo nel bagno, il cesso. Io sono sul bidet. Io sul bidet, io sono sulla gabinetto perché c'è mia mamma di là in cucina che sta cucinando. Io, mia sorella che dorme in mia cameretta e quindi sì, grazie. Avete lasciato 7 like? Hai lasciato 7 like? Va bene. Vi ricordate la scommessa che abbiamo fatto? Era 7 like, 4 pacchetti di evoluzioni. Eccoli qua, raga. 4 pacchetti di evoluzioni. Noi siamo andati oggi e l'abbiamo trovato con Peppe. E ha comprato un solo pacchetto e guardate chi ci è uscito. Di lui. Passatevi il mio canale, è uscito il video. Cioè stanotte è uscito. Cioè. Io domani lo Ieri è faccio. uscito. Eccolo qua, raga, ha trovato quelli. Io ora, oltre a spacchettare quei pacchetti, voglio dare tutti questi codici che avevo da parte. Guardate quanto sono bravo. 1, 30 anni. 2. Facciamo poco e poi spacchettiamo. Poco e poi spacchettiamo. Non ci metto niente. Non ci metti niente. Dai, fatti due 12. cose. Guardate, sono quasi finiti. Fatti due da più che lo so. 12. Altri 2, dai. 12. Questo? E basta. Vabbè, sono rimaste 3. Vabbè. 12. 2 minuti di codici stiamo. 12. Oh, raga, avete visto quanto sono bravo, Oh, dai. il contrario. 80.000 like per questo video. Raga, tantissimi. Tantissimi. Eppure 4 busine di evoluzioni. Raga. Oh, io apro Mi live. sto cagando Io apro sotto. live. No. Sì. No, una E regalami questa. Adesso fagli vedere le carte che ho trovato negli scorsi video. Io invece andrei a vedere nei scorsi video le carte che ho trovato. Mega Blastoise EX. Yveltal X che l'abbiamo trovato ieri. Sylveon X. Intanto arrivano messaggi. Arceus Full Art e Virzon Shine. Shine? Shiny. Ora mettiamo questo da parte, mettiamo quello e incominciamo per ordine di Pokédex. Venusaur, Blastoise, Charizard e Raichu. Però io voglio fare prima Raichu e poi Charizard perché Charizard è il mio Pokémon preferito. I Pokémon di tutti, come mai? Oh raga, io per Venusaur ho trovato lei, Raga, lo apriamo. Per dire. Poi io apro Blastoise. Non vuoi essere un cazzo. Non si apre. Stai? Se trovi qualcosa... Ce la fai? Ce la fai? Però c'è la Full Art. Sì. Ma quello è il codice. Ma il codice non sta dietro. Vabbè, non ci interessa. Va bene, raga. Andiamo, ci siamo già 3 minuti. Voglio prendere così. C'è Sentry. Dai il codice. Codice per voi, raga. Un altro. Siamo a 20 altro codici. Facciamo su Blood Vedo Click. No, non c'è un cazzo. Se c'è Ductrio o Ratigate. Non c'è un cazzo. Sestrio. Sanders. Che dentro? Sanders. Vulpix. Nidorino. Nidoran. Non vedo bene. Growlite. Rattata. Rattata. Nidorino. Eccolo. Energia. Cos'è? Che energia è? Non chiedo. Dobbiamo entrare con Charizard? Coincidenze? Charmeleon? E adesso Charizard. No, è Dugong. Starmie! Vorresti... Ragazzi, se trovo un'altra carta così, la strappo. No, apro io questa. Apro io. No, apro io. Io apro Raichu. Oh, Io yeah. apro Raichu. No, apro Raichu. Vedo come fa. Raga, come al solito io sono anticappato e non riesco a dire. A me si è aperta subito la mia bustina. Come mai? Coincidenza? Io non credo. Ti giuro, se non C'è trovo. Magikarp. A caso. Dove stanno le altre bustine? No. Oh, madonna. Vai. Codice per voi, raga. Dove proprio io, non so niente. Poi tocca. C'è manco un cazzo qua. Non c'è niente, manco qua. No, non vedere. Non ho visto. Porca cagna, voglio qualcosa. Non so se è la Red Magikarp. Energia. Vulpix. Nidoran. Ponyta. Energia. Nidorino. Magari mettere questo sopra. Così. Machamp Turbo! Dai, ti detto!
Mashup Turbo. Crepa, Ladycat. Questa è la figlia che fa di Ladycat. Ma c'è lui, raga, Mashup Turbo. Non ci credo. Ah, io ti apro live adesso. No. Adesso ti trovo Un Brock. attimo. Adesso ti trovo te lascia di Brock. Raga, bellissimo. Che cosa hai toccato? Ladycat ha toccato. Sì. Oh, io infatti ho detto, ma non so se la reverso qualcosa sbrilluccica. No, aspetta, mettiamo e prendiamo e lo mettiamo subito nella nostra bellissima collezione. Poi devo comprare le bustine che servono anche a Zio Spencer. Le compriamo 190 e 800. Fai vedere. No, faccio vedere. Scialo. Andiamo io, dai. Allora, queste sono le bustine. Oh, sto facendo live. Aspetta, frate. Frate, aspetta. Si intravede un senso. Le cose che non servono stanno qua. Beh, non serve un cazzo, però. No, frate, voglio aprirlo io. Dai, è il mio stacchetta Tu dentro. mi c'hai i soldi, no? Ti Oh, fotti. frate, dai. No, non ti fotti. Ma è il mio. Ah, ricordatelo. Sì, Ricordatelo. Ti trovo la full art? No, non rompilo il pacchetto. Mashallah, sì. Così. Dai, però non rompere i pezzettini. Poi ho pagato una per tutta casa. Mashallah. Codice Codice per voi. Allora, datelo tu, che culo. No, trick, 1, 2, 3. Non lo so. Non lo so. Ma come puzza? Sta scorreggio? Sì. O shiny. Allora, c'è. Raga, allora vi dico soltanto che Non guardare. Venusaur-Rex. Non guardare. Raga, è Venusaur-Rex. Raga, è Venusaur-Rex. Fai vedere, non si vede un Madonna, sto cazzo. senso di Volpi che non lo... Pure un altro... Ma lo stesso pacchetto di prima. Fai vedere. No, raga, lo stesso pacchetto di Fai prima. vedere. È vero. È fatto cadere a terra, vedi? E prendilo. No, prendilo tu. Madonna. C'è Venusaur-Rex, ve lo dico. Mettili bene. Perché c'è il mio... Ma perché le due carte qua? Qua, c'è Venusaur-Rex. C'è Venusaur-Rex. Frate, non c'è niente. C'è niente. Perché ho letto Venusaur-Rex? È full art. Non è niente. Ti giuro, è Venusaur-Rex full art. Non è una cazzata. Vabbè. Rattata. Energia. Se esce Venusaur Rex. È Venusaur-Rex full art. Hunter. Energia full art? Ti ho detto Venusaur-Rex full art. Venusaur Rex full art. Non è full art. Mamma mia, è full art, frate. Non è full art. Full art è tutta la carta. Venusaur Rex. Te l'ho detto io. Blastoise EX. Venusaur Cioè, Rex. serve fare Pippo, Venusaur. Oh, però sti pacchetti evoluzioni. Minchia. Mamma mia, frate. O trovi solo Duxtri o trovi questo. Frate, nel Charizard non troviamo niente. Secondo me qua troviamo Mega Mewtwo. Aspetta. No, vabbè, non aprire. No. Mettiamo. Allora, togli 180, veleno polvere 60 e quell'altra martella giungla 90, raga, bellissimo. Raga, bellissimo. Dopo vediamo quanto costano. Muoviti. Guarda, manca l'ultimo perché questo lo apro io però, frate. Charizard. Cazzo guardi. Non c'è un cazzo qua, togli Duxtri. Oh, se togli Duxtri te lo posso rompere. No, non c'è niente qua dentro. Se togli Duxtri te lo posso rompere. Dove sono i problemi? Bellissimo codice per voi. Bellissimo. Proprio. Ah, vabbè. No, è la reverse quella. Facciamo un attimo il trick. Frate, c'è la full art. Proprio. Frate, c'è la full art. Sì. Pidgiotta. L'hai vista? No. C'è Ductrio. È Ductrio. Vabbè, È vediamo. Ductrio. Secondo me è Ductrio. Nidoran. Ponda. Pikachu. Pikachu, Olo. No, non è No, il cazzo. non abbiamo ancora incontrato. Poliwag. Poliwag. Che pacchetto diverso. Caterpie. Armina. 3.000. La penultima no, non è la penultima. Energia. Nidoran diverse. Lariun. È un Ductrio. Bene, tieni. Oh, c'è un altro. Allora, fai vedere come la strappi. Vedi la gioia di... Allora, formalo, lascia la parrucca. A me sembra che con la parrucca, era meglio. Ah. Dici è incredibile. Oh, ma quanto è robusta questa cosa. No, Ringraziate che ho strappato nei miei No, video. non fare così, basta. Va bene, allora ricapitolando. Oh, perché volevo dire ricapitolando? Giuro. Prendi il box. Ma che culo, tanto che non sono no. Allora, tutte le nostre bellissime cose. Mega Blastoise EX.
Non hai mai trovato una full art, ma è possibile? Vertal X, Sylvian X, Arceus Full Art, Ma non nel senso... Mierzon Shiny, Bellissimo. c'è lui, Machamp Turbo, bellissimo, raga, bellissimo, e Venusaur EX. Vediamo se c'è qualcos'altro Deve io. essere poi brutto. Non mi No, piace. dai, è bellino. No, è carino. Ha una bocca gigante. Raga, Che bello bellissimo. Machamp. Raga, 10 like, almeno 10 like. Ho aperto 4 pacchetti di conserva il evoluzioni. mio miss. La nostra, Ti do il mio miss. Non te lo regalo. la nostra edicola, Ti affido il mio miss. ok, la nostra edicola qua fuori ha i pacchetti di È mio evoluzioni. zio. È suo zio. E io ne ho comprati 4 a lui 1 e ha trovato questo cozzone. Che vale più di Ci tutte le andiamo. carte che ha trovato. Io. No, No. scherzo. Vabbè, comunque, Ragazzi, aspetta. se arriviamo... No, aspetta, vuoi fare un annuncio? Vuoi fare un annuncio? Dice annuncio. Raga, dato che Marco ha più iscritti di me, vorrei dire che scrivete nei commenti se volete fare uno scambio o comprarlo, perché non me ne faccio un cazzo di sta cosa, vorrei scambiarlo. Allora a me. Chi mi dai? Sì, Dammi Machamp Turbo. con sto cazzo. Va bene ragazzi, arriviamo a 8 like, comprerò altri 4 pacchetti di evoluzioni e 9 like perché vi ho dato anche i codici, raga, 20 codici. 10 like, 10. Dai, Esageriamo. dai, 10 like, prossimo episodio. Dai, 10 account e 10 like ti lascio. Prossimo episodio mi compro io 4 bustine e lui casomai 2 e facciamo un mega spacchettamento. Facciamo con tutti e 2 i video. Registriamo tutte e 6 Se me ne volte. compro 10. 100 euro di pacchetti. No. Allora, ora mettiamo la sua nel mio bellissimo box. Domani una volta ti devo far vedere a scuola. Cazzo raga, c'ho messo il full art. Va bene raga? Abbiamo? Si Sì, sta sì, riempiendo. sì, sì. Allora sarebbe il fare tutto questo. Dobbiamo riempirlo raga, dobbiamo riempirlo. Allora 10 like. Questa volta ho 10 like o niente. 10 like. Dai Marco, però prima di chiudere il video devi dire una cosa molto importante. Aspetta, 10 like. No, devi dire una cosa più 10 importante. like. 6 bustine di evoluzioni. Stanno qua, le andiamo a comprare. 6 più 2 mie. No, cioè 4 No, mie. no, tue. 6 tue e mie 2 mie. Oh, frate, stanno 20 euro 4 pacchetti. No, cazzo vuoi, spendi. Va bene ragazzi, noi c'è... No, una cosa più What's importante. Dervish? Sei una merda. E infatti sei una merda. Guarda di questo Pancakes. video. Andare a vedere Wood Dervish, il nostro caro amico, e andare a trovare in una sola bustina di esplosione plasma ha trovato Dialga Full Art X. Primo pacchetto nella sua vita. E perché tu il primo pacchetto nella tua vita hai trovato Sylvian X E Mega quindi Blast sti cazzi. E oggi noi con 4 bustine abbiamo trovato questo e ci siamo guadagnati pure lei. È mia in realtà. Va bene ragazzi, No, ma la superiamo cosa più importante. i 10 La cosa like. più importante. Che... Veloce. Dai, perché non la dici? Cosa? Te la dico sempre di farlo. Che schifo. Cosa? Basta per il mio canale. E passare per il canale di Zio Spencer che passeranno gli altri video di spacchettamenti Pokémon. Non è vero, solo uno. Cioè c'è il suo spacchettamento Vabbè, Pokémon. scialla. E questa volta, ieri già c'è stato uno spacchettamento di Pokémon dove aspetta. troviamo la Shiny. E oggi c'è questo video. E poi Aspetta. settimana prossima 4 raga, 4 bustine mie e 2 bustine lui, mega appuntamento. Chissà cosa troveremo. Aspetta. Metteremo dove tutto in questo box. Allora. E beh, aspetta. cosa che troviamo mettiamo qua dentro. Ok. Volevo dire, se Marco mi dà il consenso, posso vendere il tuo video e caricarlo sul mio canale? Perché? Così. No. Dai. Devo caricare sul mio canale. no, tutti e no. due se vuoi. Ok. Però esce prima sul mio. E già Allora andatelo a vedere sul canale di Spencer. Di nuovo questo video se volete. Ma dai, i miei iscritti sono i tuoi iscritti. Non è vero. Come no? No. Chi no? Mica mio cugino è iscritto al tuo canale. Dai. No. E di andare a vedere sul mio canale. Ok. Va bene ragazzi, lasciate questi 10 like. Prossimo appuntamento speciale. 6 carte. 6 bustine. 6 bustine. Però Cosa troveremo? aspetta, 6 bustine. Bella.